Salve, oggi voglio voglio fare questo tutorial perché cambiando spesso da AMD a Intel o processori o insomma agendo spesso sui miei sistemi, sia il primo che il secondo, su schede MSI spesso mi si corrompeva il menu delle impostazioni, specialmente Windows Update, dove questa scheda qui degli aggiornamenti mi si praticamente dimezzava e non era più possibile cliccarla, dove non si poteva riavviare il computer, dove gli aggiornamenti non andavano bene, dove mi si buggava l'audio e altre impostazioni non andavano come dovevano andare. Ho trovato, anche se avevo detto che non potevo fare vedere l'errore, comunque ho ritrovato gli screenshot dove appunto, come vedete qui, non ho nessuna possibilità di premere sul riavvio, insomma il menu è buggato, è corrotto e anche, come vedete nell'account sparisce tutto e altre cose che non funzionavano. E quindi prima di formattare ho provato un'installazione in place che ha sistemato tutto. Nella parte più avanti nel video ripeterò che non ho modo di farvi vedere l'errore, però ecco alla fine l'ho trovato, per cui aggiungo all'inizio questa parte. Per cui prima di fare il format, e consiglio sempre come ultimissima soluzione, ho preferito cercare di sistemare con l'installazione in place ed è andata bene come vedete. Ora io oggi la rifarò anche se il sistema va bene, la rifaccio giusto per questo tutorial, insomma una cosa che porta via un pochino di tempo ma insomma non è assolutamente indolore. E la faccio non creando una pendrive, ma la faccio salvando e poi montando la immagine del sistema operativo scaricato dal sito della Microsoft. E questa è una pratica che ti evita di dover formattare e perdere diversi giorni per impostare tutto il sistema e perlomeno nel mio caso ha funzionato. Sicuramente meglio spendere un'oretta provando questo che fare direttamente il format, quello casomai in caso questa installazione in place non andasse a buon fine, la riserviamo sempre come ultima opzione. In questo caso sono su Windows 11 Pro, l'ultima versione. E una cosa, cioè da pendrive partendo praticamente il setup, facendo il setup iniziale, ovvero sia partendo e riavviando il computer da pendrive, teoricamente si può fare. Però se non ricordo male, ora io non è questo il caso in cui la devo trattare, se non ricordo male bisogna cercare e installare la medesima versione di Windows che abbiamo installato, se no non va bene perché non ti permette di salvare tutti i tuoi dati e mantenere i tuoi dati, se non ricordo male. Comunque prima di rischiare ricordatevi di questa cosa. Mentre in questo caso qui fa praticamente tutto da solo, per cui non abbiamo questo rischio qui e si rimane assolutamente tutto in desktop. Per cui ora andiamo sul sito Microsoft a scaricare e vediamo la parte del download dell'immagine o ISO che vi si voglia del sistema operativo. Siamo sulla pagina di download del sistema operativo su microsoft.com, software download Windows.11. È la quinta volta che provo perché finora mi ha dato sempre errore. Vediamo se a questo giro ci si fa. Non serve l'assistente all'installazione di Windows. Il supporto di installazione col Media Creation Tool serve per creare la pendrive se si vuole partire da lì invece da una ISO sul computer, quindi premendo su setup e facendolo partire da pendrive, però serve prima installare il tool che la crea. Selezioniamo il download Windows.11, scarica ora, ecco che mi dava finora errore probabilmente perché non avevo fatto il login. Proviamo se infatti adesso no, ecco, nulla, non riesco a scaricarlo. Proviamo a scaricarlo dal sito polacco, vediamo, niente, assolutamente da errore su ogni sito.
forse bisogna fare il login, proviamo, che mi dà, oh, forse con login ora, Woschi, niente, non c'è versi. A questo punto non mi rimane altro che provare dopo, visto che mi dà sempre errore, proviamo a scaricare il tool. Eccoci. Allucinante. Andiamo a scaricare il Media Creation Tool. Proviamo con... Ma... pazzesco che non si riesca... Oh, file ISO. Che non si riesca a scaricarlo direttamente dalla pagina. Bene, riproviamo ora, dopo che mi sono informato che sono rimasto bloccato al 46%, come succede purtroppo spesso, e dovrebbe essere per via degli aggiornamenti. Vediamo. Scarica aggiornamenti facoltative non ora, quindi sì. E vediamo se stavolta ce la facciamo. È un parto questo tutorial che doveva essere per sistemare, invece si sta rivelando un problema ancora più grosso di quello che dovrebbe sistemare. Va bene. Spero che alla fine di riuscire a darvi a creare questo articolo in maniera attendibile. Ora andiamo in pausa e vediamo se si riesce ad andare avanti a sto giro. Bene, sto verificando lo spazio disponibile del sito PC sia sufficiente, quindi perlomeno uno step avanti l'abbiamo fatto. Mantieni, ecco, finalmente pronto per l'installazione. Durante l'installazione, quello era allora il problema degli update. Quindi adesso ci siamo. Mantieni file personali, le app, installa Windows Pro, cambia elementi a mantenere. Di qui possiamo ecco, mantieni, ok, avanti, e teoricamente adesso lui fa l'operazione di reinstallare il sistema operativo, togliere quello vecchio e rimetterne uno nuovo su ciò che abbiamo installato, senza fortunatamente dover poi reinstallare tutto. È stata, speriamo di esserci riuscito, perché credo tra l'altro che sia stata la prima volta dove su Microsoft Learn abbiano dato un'indicazione che possa essere valida. Installa. Ok, ora in questo caso lui sta finalmente reinstallando il sistema operativo. Ci vediamo verso la fine. Ovviamente, come è scritto, il computer, per poter poi fare tutte le sue operazioni e praticamente integrarsi con tutti i programmi, dovrà riavviarsi più volte, e ora siamo al 31%, sta andando avanti e tutto procede finalmente come dovrebbe. Piano piano ci stiamo avvicinando verso la fine, siamo all'86% e andiamo avanti. Giustamente, per questo quando fai l'installazione pulita di Windows va veloce, perché trova un disco praticamente svuotato, teoricamente svuotato,
e va diretto. Qui invece deve adeguarsi a ciò che trova, per cui come operazione è più lunga, ovviamente, e logicamente direi. In questo caso siamo arrivati in fondo e tra poco riavvierà il computer. Anche qui poi dopo dovrà finire di adeguarsi, finire di integrarsi col sistema. Eccoci ora. Siamo sul riavvio, chiaramente fra un attimo andrà via il segnale e andiamo, eccoci, no signal, e attendiamo di rientrare in modalità desktop, sperando chiaramente la video capture riprenda la registrazione appena il sistema operativo si avvia. Ovviamente con due monitor Nvidia non si sa mai, quando riavvia il computer va sempre sul secondo monitor, mentre dopo l'arresto parte sul primo. Al riavvio invece va sul secondo e anche il BIOS poi si apre lì sul secondo. Ecco, comunque ora ci risiamo. Siamo la cosa buffa è che voi vedete cooperazione sugli aggiornamenti 32, mantiene acceso il computer, ma io sul mio ecco, mi è partito addirittura il refresh del pixel refresh dell'OLED, non ne va bene una. Io vedevo schermo nero, voi no, perché nel video no, perché lui stava facendo il refresh, ma i dati tramite la porta HDMI, i dati arrivavano ugualmente alla video capture. Ora ho disattivato il pixel refresh. Ovviamente proprio nel momento, è partito nel momento in cui sto registrando il video. Tutte storte oggi. Prima la ISO, poi fermo al 46%, ora pixel refresh. E vediamo. Ora speriamo che tutto vada bene in questo caso, perché sai, non si sa mai. Oh, ciao! Siamo agli ultimi preparativi. Teoricamente tutta l'installazione in place di Windows dovrebbe essersi conclusa in maniera positiva. Chiaramente in questo caso io non posso farvi vedere cosa fixa, cioè se il discorso fatto inizialmente del menu impostazioni lo dovete prendere per buono, perché io l'avevo già fatta e aveva già sistemato, quindi non mi era possibile replicare il solito problema al momento. Casomai mi riservo che se in caso mi accade sul primo o sul secondo computer di aggiornare il video e rieditarlo in modo da far vedere anche l'errore. Ora in questo momento ero impossibilitato, però ecco la procedura ce l'abbiamo con tutte le sue problematiche della diretta. Questa operazione può richiedere pochi minuti, alcuni minuti, siamo già abbondanti ore ormai, si va avanti. Comunque, ripeto, meglio sempre perdere qualche ora e magari sistemare tutto che non giorni interi a reinstallare tutti i programmi. Perché fare un format ci vuole un attimo, installare Windows ci vuole un attimo, riportarlo a com'era prima del format, soprattutto nel mio caso, è un dramma, mi porta via perlomeno 3-4 giorni di pieno lavoro. Ci siamo, qui ora siamo tornati finalmente in desktop e tutto funziona. Ora vi faccio vedere, perché per dire una delle cose che a me preme, ecco, Aqua Suite, che preme
che mi dà è quando, se funziona Aqua Suite con tutti i programmi di monitoraggio e controllo per ventole, custom loop, water block, water loop e tutto quanto è, se funziona questo, per me siamo già a un ottimo punto, perché è la parte che poi è un po' più complicata da reimpostare completamente. Niente, allora, questa parte ci siamo tornati in Windows e ora nell'ultima sezione vediamo cosa fare adesso, perché c'è ancora un piccolo step da fare. E lo step in questo caso è, ora ci arrivo, ecco, siamo in questo caso, abbiamo la cartella di Windows Home. Allora, all'inizio io, fossi in voi, la lascerei lì, perché questa serve in caso ci fossero ancora problemi di poter ripristinare. Però se prima avevate problemi, ripristinare una cosa che è già problemi, cercando di risolverli, insomma, è un pochino un controsenso, però ecco, diciamo che serve a quello. E nel caso la vogliate eliminare, fatto così elimina non si può fare, o perlomeno magari si può fare, però è un processo più lungo, quindi conviene andare sempre su pulizia disco, unità C, qui non ve la fa vedere, pulizia file di sistema, ovviamente sempre C, lui fa un controllo un pochino più approfondito di ciò che abbiamo nelle installazioni precedenti, di ciò che abbiamo sul disco dove abbiamo il sistema operativo, e file di registro e aggiornamento sono 450 megabyte, vediamo un po', pacchetti, installazioni di Windows precedenti, eccolo qua, questa è quella famosa cartella di Windows Old, quindi cliccando su questa, dando ok, lui va a pulire tutto quello che è quella cartella lì col vecchio sistema operativo. Io vi ripeto, casomai lasciatelo lì qualche giorno, ci lavorate, se tutto va bene poi la togliete per non prendere spazio, che non sono pochi. Bene, è stata problematica, ma questo fa anche vedere che tante volte quando si fanno le tutorial tutto va facile, non sempre è così, perché poi ogni utente può arrivare ad avere alcuni problemi, e le cose si complicano, e le bestemmie aumentano, e via e via e via. Comunque credo peggio di così era rompere il disco, perché c'era versi. Comunque alla fine siamo arrivati, ce l'abbiamo fatta. Per cui ragazzi, questo tutorial è finito, io vi ringrazio per la pazienza, perché oggi ce n'è voluta, e alla prossima. Ciao! Ciao!